Ecco Tato! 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 Tato è pronto per partire per Milano? Grazie a zia Paola che ha deciso di accoglierlo. Eh Tato! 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 Ringrazio a tutti quelli che hanno condiviso il tuo appello. Guarda quanto sei bello. Purtroppo il tuo proprietario non l'abbiamo trovato. Che possiamo fare? Intanto abbiamo trovato uno stallo così per farlo uscire dalla gabbietta piccolina in cui si trova. Questa è la sua gabbietta in pratica. Dove c'è stato per più di un mese. E lui è troppo un amore. Troppo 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 un amore. Per chiunque sia interessato, da domani dovrebbe già trovarsi a Milano. Tato! Tato è bello! Quanto è bello questo Tato! Tato! Chi hai visto? Puoi giocare? Puoi giocare? Puoi giocare zia? Sì! Un toto di caro! Puoi gioca! È bello! Bello Tato! E i morsetti! Che c'è Tato? Che c'è? Che c'è? Tato! Tato! Dammi uno schiaffetto! Tato! Dammi uno schiaffetto! Dammi, dammi, che ci siamo! Dammi! Tato! Tato! Dammi questa zampa! Dammi questa zampa! Eccolo lo schiaffetto! È bello! Questa piccola tigre! Tato! Vieni un po' più qua, vieni! Vieni Tato! Bello sei! Proprio bello! Vero? Tato è un bel gattone! Tato! Esci un po', dai! Fatti vedere quanto sei bello! Dai Tato! Non mi fai fare brutte figure! Usciamo un po'! Tato! Dai! Vieni un poco qua! Vieni un poco qua! Vieni, vieni! Tato! Tato, dai! Salutiamo tutti! E le gabbiette aperte e lui non esce! È Tato! Vieni! Vieni! Vieni qua! Vieni qua! Ma quanto sei bello! Sembra una statua! Eh? Sembra una statua! È bellissimo! Speriamo che vada in una bella famiglia! Eh? Quando l'abbiamo trovata non aveva questi occhioni! Aveva paurissima! È vero che avevi paura! Pietrificato! Non ti facevi toccare! È vero! Eccolo che si alza! Bello sei! Dai, vieni qua! Fatti vedere! Fatti vedere, Tato! Eccolo! Sì, sì! Tato! Ma il pensiero è chissero! Tato! Facciamo la passeggiatina! Fatina! Bello quello figlio! Coccolone! È bello! Come Coccolone! Mamma mia! Che meraviglia! È curioso di guardare molto! Sempre! Chi sa che ha visto! Chi hai visto? Eh? Eh? Cadone mio! Dammi uno schiaffetto! Dammi uno schiaffetto! Dammi uno schiaffettino! È una meraviglia di cattura! Tato! Allora saluta tutti! Diglielo che adesso diventi milanese! E che se ti vogliono ti vengono a trovare! Ok? Ok, Tato! Ciao! Ciao Datone! Ciao Datone! Ciao Datone! Saluta tutti, sì! Saluta tutti! Ciao! ciao